Sentite questa! Ho bisogno d'amore, dai zio! E adesso, canta tu! Ho bisogno d'amore, dai zio! Dai ciccia! Prova! Canta tu! 44 gatti in fila per sé E adesso, tutti insieme! Viva la mamma! Canta tu Music System Per amplificare e registrare la tua voce sulle basi delle canzoni più belle Nella fantastica collezione di cassette Canta tu! Jerry dai Canta tu! Oh cio, oh cio però! Sono giochi preziosi! Canta tu! Ehi la star, sei tu! Ho bisogno d'amore, sai zio! Jerry, cosa fai? Canti tu? E per forza il nuovo gioco! Canta tu! Cos'è? E' il tuo nuovo strumento musicale! Inserisci la cassetta con le basi! Battisti, baglioni, ci sono tutti! Microfono amplificato ai massimi, anche due! E poi... Canta tu! E i testi! Che parola? Sono nella cassetta, testa! E... Colpo di libidine! Con la doppia piastra registri il pezzo cantato da te! Come in sala d'incisione? Esatto! Canta tu! E la star, sei tu! Canta tu Music System! Faccialo però! Sono giochi preziosi!